Il nuovo sondaggio politico di SWG riflette l'impatto delle recenti elezioni regionali in Emilia-Romagna e Umbria, entrambe vinte nettamente dal centro-sinistra. In primo piano c'è la crescita del Partito Democratico, che si consolida in Emilia-Romagna e riconquista l'Umbria grazie a una vasta coalizione che ha sottratto la regione al centro-destra. Al contrario, la Lega registra un calo significativo. Matteo Salvini, oltre a pagare la sconfitta in Umbria, potrebbe risentire della scarsa popolarità del nuovo codice della strada da lui promosso. Anche Fratelli d'Italia segna un arretramento, pur mantenendo una posizione di leadership. Il divario tra Giorgia Meloni e il PD, però, si riduce visibilmente. Secondo il sondaggio, Forza Italia e Movimento 5 Stelle rimangono stabili. I pentastellati, in particolare, non sembrano subire contraccolpi dal recente attrito tra Beppe Grillo e Giuseppe Conte. Diversa la situazione per Alleanza Verdi Sinistra, che accusa un lieve calo. Sul fronte delle forze minori, emerge il balzo in avanti di Azione. La formazione guidata da Carlo Calenda si avvicina alla soglia di sbarramento del 3%, il traguardo necessario per entrare in Parlamento. Segnali di crescita anche per Italia Viva. Matteo Renzi, pur lentamente, si avvicina alla fatidica asticella e rimane in discussione un suo possibile ritorno all'interno del centro-sinistra. Più lontani dal 3% restano invece Più Europa e Sud chiama Nord, mentre le altre liste non citate nel sondaggio non raggiungono nemmeno l'1%. Nel centrodestra si registra un'ulteriore flessione di Noi Moderati, che contribuisce a un calo complessivo dello 0,6% per la coalizione rispetto alla settimana precedente. Un arretramento comprensibile alla luce della doppia sconfitta elettorale subita nelle recenti regionali. Iscriviti a Gossip Mania e attiva la campanella per non perderti nessun video.